La battaglia di Vinano, World 1, categoria Scarlet, Francesco Moioli. CrossFit? CrossFit Carugate. C'è scritto anche dietro, sei fortunato. Ok. Go. C'era da 20, 10. Ok. Non lo so. Non lo so perché ci sono il flash. Oh, l'importante è in modalità che non si chiama nessuno? Modalità aereo, se no si minchia si spegne. Non è successo una volta, posso dire. Se ti chiamano si spegne. Pronti? Continua a muoversi sto cazzo qua.